La Sanremese non sa più vincere, la Lavagnese non sa più perdere. Matuziani, che sono arrivati alla terza partita senza vittoria dopo le 2 sconfitte consecutive e il pareggio di 3 gare fa. Lavagnese rivitalizzati dal mercato di dicembre con le 3 vittorie consecutive, preludio alla sfida del Comunale di Sanremo. Primo tempo in cui gli unici sussulti arrivano a metà frazione e sono di marca ospite, con la sassata di Gianmarco Basso dalla distanza, il numero 5 con una rasoiata centra in pieno il palo. La risposta della Sanremese è affidata ai piedi delicatissimi di Scalzi e Spinosa, che chiudono la triangolazione sulla sinistra. La palla messa al centro da parte del numero 27 genera un tentativo di autorete involontario che Nassano respinge alla bene meglio. Poi l'azione prosegue con la sfera che arriva sui piedi di Pippo Scalzi, il numero 27 rientra ma calcia incredibilmente alto. Tutto qui la prima frazione di gioco. Seconda frazione ancora, se possibile, più avara di emozioni. Si comincia con una punizione di Spinosa che dà l'illusione del gol perché termina a pochi centimetri dall'incrocio dei pali. L'ultimo assalto sanremese, uno schema su punizione con Spinosa che serve De Montis, il cross in area di rigore viene respinto dalla difesa, la finta di Pippo Scalzi che si apparecchia, la conclusione per il destro è il piede sbagliato e la conclusione infatti termina fuori, così come termina 0-0 questo derby ligure tra Lavagnese e Sanremese. Lavagnese che dà continuità, quarto risultato utile consecutivo, Sanremese che interrompe la striscia di sconfitte.